Le parole di un vecchio rimbombano nella mia testa. I tuoi sensi di colpa si stanno prendendo la tua libertà. Trascorro troppo poco tempo da solo, mi dico. Riscrivo lettere nell'attesa della cosiddetta ispirazione. Mi domando se devo forzarmi o semplicemente assecondare la linea della penna sul foglio. In questo momento mi fermerei. Non pago di certo per un altro giro di giostra. Sono stanco, ma non ne individuo la motivazione. Sono spento, e questo un po' mi spaventa, ma decido di non farci caso. Mi impongo regole che credo possano farmi del bene, anche se faccio fatica a rispettarle. A mia discolpa mi dico che era tutto sbagliato prima, e che è normale all'inizio fare un po' di fatica. Non finisco nulla. Inizio 1.000.000 di cose che puntualmente non conoscono il punto di coincidenza tra la vita e la morte. A volte metto tutto in discussione. Credo che non esista nulla di tutto ciò di cui nutro la mia mente. Forse è tutto molto più semplice e meno affascinante. Avrei voluto usare l'aggettivo poetico anziché affascinante, ma non mi sento all'altezza di poter maneggiare un tale concetto. Vivo di dualismi, ed in tale disequilibrio non mi concedo diritto di replica. Non oziare, mi ripeto. Riempio gli scaffali di una polvere che non sa di libertà. Ho costruito un muro di sicurezza talmente alto e spesso che non sono più in grado di godere del tramonto. Forse dovrei iniziare a togliere un mattone dopo l'altro, regalandomi del tempo anche per riposare, ma una voce dentro di me mi pone la domanda più difficile. Ne sei sicuro? No, non sono sicuro, cazzo, e mi piacerebbe tanto esserlo. E mentre lo dico qualcosa mi interrompe. Il flusso del mio pensiero si inciampa nella stessa domanda, questa volta però proveniente da un'altra direzione. Ne sei sicuro? Mi sento un'infinita matriosca dal sorriso beffardo. Ho costruito un muro di sicurezza che vorrei abbattere, ma non ne sono sicuro. Forse trovo confortevole questo eterno peregrinare. Forse questa è la fuga da quel senso di libertà che sa tanto di vulnerabilità. La bramo, ma non ne sono pronto. E mi odio, perché la disegno lontana ed inarrivabile. Così ci posso lavorare e tenermi impegnato. Costantemente occupato a tenermi occupato, ho sepolto il brivido della meraviglia sotto cumuli di scelte facili. Rileggo l'ultima frase e capisco ancora una volta che non ho capito un cazzo. Provo ad andare avanti ma non ci riesco. Di fronte a me il sole sta per tramontare e questa volta non me lo voglio perdere stando all'ombra del mio muro. Invito anche le mie emozioni, anche se non sono certo che verranno.